Detector Alerio Buongiorno a tutti Qua ho trovato un asparago Mettane un altro Spezzato Cerchiamo i prossimi asparagi Ok, due Perchiamo i prossimi asparagi Perchiamo i prossimi asparagi Ecco qua Ce ne stanno due piccoletti Uno E due Perchiamo i prossimi asparagi Oh, ecco laggiù Il re asparago Guardate quanto è grosso Va Re asparago Bella bestia Bella bestia Non è cosa quest'altri Perfetto Questo lasciamo stare Un po' fiorito Andiamo di qua Oh no Staccato tutto Questo ma è pure spizzato Ah Ma è spizzato Non è spizzato Sì Perché Sì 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 Allora Sì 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 bello quest'altro bello quest'altro bello quest'altro bello quest'altro bello quest'altro bello quest'altro bello quest'altro